Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano. Allora, siamo a Miami e finalmente Q3 con Norris, siamo in settima posizione, mentre Ricciardo sempre 16esimo. Ricciardo mi ha rotto il cazzo. Allora, per Norris strategia diciamo più tranquilla, quindi diciamo partiamo con le medie e intorno al 25esimo, 26esimo scusate, faccio la sosta per mettere le hard, quindi una sosta solo. Invece il piccolo Ricciardo facciamo tra due soste, partiamo con le soft, poi le medie al 19esimo e rimettiamo le soft al 46esimo. Non è prevista pioggia per la gara odierna, perché mi piace dirlo così, e godo. Qua mettiamo, io metterei sempre il massimo qua, che così posso spingere un po' di più. Vai! C'è un bellissimo cielo azzurro Che bello. che fa da sfondo ai piloti sulla griglia di partenza. Sono contento. Ed ecco il Gran Premio di Miami. Beh ragazzi, Gran Premio di Miami. Finalmente vedo una McLaren nelle prime posizioni, godo. Si spengono le luci e via, partiti! Che cazzo, mi sono dimenticato. Sono la classica pippa atroce. Che bello essere una pippa atroce. Vai. Ok, stiamo su Norris ovviamente. E vediamo cosa combina il nostro landone. Chiaramente con Ricciardo non è che possiamo spingere tantissimissimo perché dobbiamo tenere, quindi La McLaren sale e va avanti. bravo Ricciardo, dai. Noi stiamo sulando, che è bello vicino, e con i big. E con i big Ricciardo. E Norris. Dopo doveva fare dei miglioramenti alla macchina e vedere alcune cose, però, Attenzione, subito Norris prova a superare Gigi Hamilton. Solo Ricciardo parte con le soft, Ma, attenzione intanto. Norris supera Gigi Hamilton, come piace chiamarlo a me. Gigi Hamilton. Sorpasso spettacolare della Bravo McLaren. Norris, me lo godo Norris. Norris è proprio un bravo. Ah, comunque Ricciardo in qualifica ha fatto un incidentone, ha dovuto cambiare l'alettone. Il solito Ricciardo, insomma. Norris sta tentando di superare anche Valtteri. Ma Valtteri è il porco. Ricciardo è andato a salire alla 14esima posizione, vediamo un attimo Ricciardo. Sta scalando comunque 2 posizioni già in un giro, già qualcosa. Sono partiti molto aggressivi. I primi giri dobbiamo farli così ragazzi, perché siamo tutti attaccati, dobbiamo perdere il meno possibile. L'ultimo giro 1.37.5, Ricciardo 1.39.3, però ovviamente sì, non si può paragonare. Ok. Adesso con Ricciardo cominciamo ad abbassare un po' le gomme, perché se no non arriva alla fine. Attenzione, Norris sta provando il sorpasso. Bravo Lando, bravo Lando. Ti prego non perderla, non perderla. Ok. E Norris si piglia la quinta posizione. E fastest di Leclerc. Fastest di Charles Leclerc. Molto bene. Abbiamo tanta benzina e questo è importante. Sorpasso di Ricciardo che sale in 13ª posizione. La macchina comunque qualche miglioramento ce l'ha, adesso si vede. Questo è importante. La Norris quinto mi sta piacendo, Chiaro che da qua a finirla così ce ne passa, Ok, dovrà uscire una patch adesso. Che andrà a sistemare alcune cose, hanno detto.
su standard, neutro e lasciamo solo il carburante. Insomma, un buon vantaggio su Bottas, quindi abbiamo un bel ritmo, me lo godo. Possiamo anche gestire un po' adesso. Andiamo da Ricciardo, che Ricciardo è in piena bagarre. Allora facciamo magari il sorpasso. Ricciardo, vediamo allora. Ricciardo 86, però chiaramente le soft. Norris al 90. Beh, siamo tutti là. Norris, fastest di Norris. Attenzione. Gasatissimo Norris oggi, Gasatissimo. Ci teniamo un po' le gomme qua. Speriamo che Ricciardo alla finestra. La finestra di Ricciardo è tra il 16esimo e il 22esimo. Ok. Vediamo se le tre soste, però sì, tra un po' devo ritornare a spingere con Ricciardo perché sennò la strategia non ha molto senso. Qua vediamo un attimo in accumulo. Recharge on. Prego, non mi morire Norris, ti scongiuro. Siamo su aggressivo, andiamo un po' più avanti. Let's see what pace you can do. Ok, understood. Ricciardo rimane 13esimo per il momento. Il carburante sta finendo, ragazzi. Cioè, nel senso, non è che possiamo stare così tutto a cannone. Ok. Ricciardo il 72, giro 6. Al decimo possiamo cambiare. Poi andiamo su potenza. Norris comunque è messo bene, sono soddisfatto per il momento. La McLaren sale e va avanti. Attenzione, Norris sta tentando il sorpasso anche su Perez. Ragazzi, Norris è gasatissimo con i componenti nuovi. È gasatissimo, ma stiamo calmi, manca ancora una vita. Manca ancora una vita. Sorpasso spettacolare della McLaren. Ricciardo 12esimo. 77 le gomme. E siamo... beh dai, siamo giusti. Tanti sono particole hard, però anche questo mi sta aiutando. Infatti nel secondo stint saremo noi più lenti teoricamente. Però bene. Per il momento molto molto bene. Qua possiamo andare su potenza. Norris, attenzione. Norris supera anche Sainz. Cioè, ragazzi, è drogato oggi. Oggi è veramente drogato Norris. Siamo al terzo posto. Incredibile. E comunque non siamo lontani neanche dai primi. Cioè, siamo a 3 secondi, 4. Cosa sta succedendo? Non lo so. Ricciardo 12esimo. Vedi, fino a Sainz comunque la differenza di mescola si fa sentire in questo caso. Ok. Ma stiamo su neutro. Anzi, stiamo un attimo in difesa. Ricciardo qua. Le gomme stanno cominciando a far fatica. Infatti nessuno ha scelto le soft, ha fatto una scelta azzardata. Le tre soste probabilmente non è la strategia giusta, però io ci provo. Era molto indietro Ricciardo. Adesso tra poco faccio spingere anche di più. Prosciugata, prosciugata.
Lo stiamo mantenendo la terza piazza. Cool. A fatica, ma la stiamo mantenendo. Siamo in accumulo qua. Vabbè. Sì, ma possono anche superarmi, cioè non è che punto al podio, ragazzi, cioè voglio dire, ci sta che la Ferrari sia più veloce, assolutamente, non mi preoccupo minimamente. Allora, Ricciardo sale undicesimo. guadagnare una posizione. Accumulo. Per il momento Ricciardo decimo, bravo Ricciardo. Qua stiamo su neutro. Recharge off, please. Yeah, confirmed. Ok, è previsto nuvoloso, ma pioggia ovviamente no. Andiamo da Ricciardo. Ricciardo decimo, bel recupero, bravo. Avevano già le gomme molto consumate, devo andare su standard adesso, ragazzi. Attenzione, yellow flag, yellow flag. Ma per poco. Qui è andato largo. Vediamo cosa Albon. è successo. Rivediamola. Questo è il momento con Albon. Ah, beh, Oh, no. niente di che per Albon. Recharge off. Okay. Norris torna terzo. Attenzione che siamo un po' in difficoltà con le gomme, le abbiamo usurate tanto, la finestra è tra il 16 e il 22, siamo un po' lontani adesso da questa cosa. Conservativo e stiamo su potenza. Adesso Ricciardo, beh, Norris qua sta lottando con Sainz. No, Norris. Oh, la Ferrari Danni? sale in una No. posizione. Nessun danno. Niente di niente. Ok, ho preso paura sinceramente. Andiamo un po' avanti. Ok, Norris rimane sempre là. Le gomme stanno prendendo aderenza e siamo... A bit of a head. Okay. Ricciardo undicesimo. Look after these tyres. Le gomme sono finite, vediamo l'ultimo giro. 1.36,9. Ok. Vediamo su cosa mi fa qua. Focus on recharge. Vediamo l'ultimo giro di 1.38. Okay, understood. In difficoltà. Però devi farmi ancora qualche giro, Ricciardo. Ancora qualche giro devi farmelo. L'As mi supera, sto perdendo però, Neutro. Recharge off. E c'è la Norris, ce l'ha tra il 23 e il 29. Vabbè. Norris deve tenere. Facciamoli fare l'ultimo giro. Maximum pace now. Understood. Lieve. Ma che solo Ricciardo fa? Cioè fa danni ovunque, oh. Vai. Ok, Ricciardo, possiamo spingere We box this lap. e vai box. Box confirmed. Norris si è messo bene. È terzo addirittura adesso, Lando. Mamma mia che Lando, signori. Mamma che Lando. Le gomme, siamo là, siamo tutti là, perfetto. Non siamo troppo lontani. Siamo da Ricciardo. Attenzione, yellow flag, ma sarà un qualcosa di tranquillo. Ma infatti. Niente, non c'è verso. È andato largo. Neanche non guardo perché non ho capito cos'è.
È in difficoltà Ricciardo purtroppo, eh. Sosta ai box per Ricciardo, seguiamola. Gomme finite. Gomme finite per Ricciardo. Adesso la seconda finestra 40, 43, 49. Ok. Aggressivo. E andiamo. Dai Ricciardo, adesso devi fare una bella gara, perché sui nostri avversari hanno tutti quanti le hard a parte Stroll. Adesso devi recuperare, vecchio mio. Si doveva certificare, chiaramente non con il nostro incidente, grazie. Andiamo da Norris. Norris sta mantenendo una terza posizione incredibile. Devo dire che ho fatto anche delle prove libere belle, sto imparando sempre di più a farle, sono importanti. Ok. Possiamo avanzare un pochino. Vabbè, Norris è sempre in lotta con Sainz. Sì, proprio c'è la lotta qua, poi Hamilton è indietro per fortuna. Con le gomme. Sainz c'è un garone con le hard comunque, mamma mia. Norris è un po' in difficoltà. Landone è in difficoltà. 23-29. E adesso Just be careful with this tire. adesso Lando devi farmi un miracolo, devi tenermi un po' di giri in più perché non posso andare proprio al 23. Infatti sto un po' perdendo adesso giustamente. La Ok, Red Bull passa. siamo alla finestra dei box, lo so. Ricciardo 14esimo. Devo andare subito ai box. Opzioni box Understood, mate. 100. Can we change tires? E andiamo. Non voglio rischiare. Norris è nono adesso. Però chiaramente gli altri non hanno fatto neanche ancora la sosta. Adesso stiamo su standard per un po' e neutro. Maximum pace. Stiamo così. Yeah, conferm. Avevo tutto il tempo per recuperare secondo me. Cioè, se ho fatto i calcoli giusti. Se vediamo l'ultimo giro. Uno qua, beh, comunque non perché è uscito dai box. E se vediamo su quanto si assesta. Si vede a fare ancora la sosta ovviamente. Cioè viene ancora da più che altro dal 1.35 e 4, perfetto. Possiamo stare tranquillamente così. Ok, stanno ai box un po' tutti adesso. Siamo sesti. E mancano ancora Russell e Leclerc. Russell e Leclerc, ma no, scusami, solo Russell. Tsunoda boxed. Quindi qualcosa ho perso. Ricciardo è decimo. Andiamo. Adesso non voglio tenere assolutamente le gomme. Non voglio consumarle troppo perché voglio tenermi, diciamo, gli ultimi giri con ancora, diciamo, le gomme abbastanza fresche, se così si possono dire. Siamo quinti. La McLaren sale e va avanti. Fa piacere. Ricciardo decimo, bene. Norris quarto. Sorpasso spettacolare della McLaren. Solo che so con Perez siamo in lotta comunque. Facciamo difesa, abbiamo anche un doppiato, perfetto. Ricciardo molto indietro però da Russell, sarà dura a recuperare. Adesso proviamo già il 57, mamma mia quanto consumiamo le gomme qua. Okay, keep looking after the tire. Cioè Ricciardo deve andare ai box, adesso tra il 43 e il 49, siamo al 30 e siamo già tutti così. No.
No, non ci siamo minimamente, caro Rick. Non ci siamo. Dai Norris, dai. 84. Sì, siamo abbastanza là adesso. Ecco, solo Ricciardo che sta morendo perché ecco le due soste proprio sono un errore colossale. Mi spiace, ma è così purtroppo. Ci ho provato, ero tanto indietro. Siamo decimi, però sicuramente non riusciamo a mantenere la decima posizione. Salvo miracoli. Ok. Vabbè, quinti io me la metterei 10 film, sinceramente. Chi è che è andato largo? Attenzione Max. Errore di Diamo Max. un'occhiata. Ed ecco qui Max Verstappen. Vabbè, solito errore del E cazzo. qui va... Vediamo gli ultimi giri. L'ultimo 1.34.5. Viaggiamo anche meglio di Perez in realtà. Ricciardo 1.36.2. Ricciardo è un po' in merda, ma abbiamo già le gomme attenzione ancora yellow flag. Verstappen is out of the race. Attenzione. Max fuori. Stiamo vedendo la Red Bull. Max fuori. Perde il controllo e va a sbattere. Max fuori, ragazzi. Ma non è però ritirato. Ho detto che si era ritirato. Out of the race. Boh, non ho capito sinceramente. Ma Verstappen c'è ancora. Vai box però, perché ha problemi. Buono questo. Molto bene. Molto bene. È chiaro che avrà le gomme dopo più fresche, però intanto ce lo superiamo. Siamo al 36esimo giro, Ricciardo deve farne ancora di giri prima di rimettere soft, purtroppo. Norris bene. Verstappen perde tanto, Rientra adesso, ma bene. Bello sto errore di Verstappen, me lo sono goduto. Siamo un po' in merda con Ricciardo, neutro. Good job. Mamma mia che lotta Norris Perez comunque, mamma mia. Te prego Norris, sta attento. La McLaren sale e va avanti. No, il podio non è fondamentale, mi basta che arriviamo a punti. Intanto. Ottimo sorpasso per l'Alpine. Mi fa piacere. Ok, giro record di Norris, perfetto. Vuol dire che Norris ha ritmo. Le gomme hanno perso aderenza. Copy. 43-49. Ma facciamoli fare un ultimo giro a bomba. Use the overtake button. Che adesso allora non è meglio, quello è il problema. Vai no, Ricciardo, fammi l'ultimo giro a bomba. Andremo ai box un po' prima, pazienza. Azioni box. Cazzo, non abbiamo neanche però una soft nuova. Ma non lo so. Strategia sbagliata, ho paura, Dai, ci ho provato, ragazzi, bisogna che tentare. Ok. Box cut off. Bisogna anche provare, ragazzi.
Ricciardo si trova addirittura al 16° adesso. Accumuliamo. E ok. Andiamo dal nostro Norris. E qua possiamo ancora aspettare. 31 kg, ci siamo tranquillamente. Ok, understood. Attenzione, va nei box. Perché? Porca puttana, siamo secondi o stati? Sì, beh, è chiaro che 2 soste per Sainz. Non l'ho capita questa, eh. Comunque Norris è scatenato. Leclerc va bene in fuga. Charles extra in fuga. Però in realtà anche altri stanno facendo 2 soste, eh. Solo che io ho fatto soft, hard, soft, cioè loro hanno messo medie. Si può vedere un po' la strategia, no? Forse non è proprio iper sbagliata, siamo di nuovo 13esimi. Forse non abbiamo fatto un po' cappelloni. Dai come, dai che ci siamo. Solo che sono finito con le gomme però. Accumuliamo. E qua andiamo su neutro. So recharge on. Confirm. Stiamo con il nostro Norris però. Ok. Adesso vediamo se riusciamo a tenere con la sosta. Beh, siamo secondi. Ciao pipponi obesi, ma non credo. Infatti stanno arrivando giustamente. Ricciardo torna 10º. Strategia che sembra corretta. L'S carico, vai. Però io ho finito con le gomme, ragazzi. Sì. Just recharge off, please. Just recharge off. Vediamo una cosa. Allora, sono... Yeah, confirm. Ok, su Hamilton ci sono. Vediamo che treni ho. Comunque 2 soste purtroppo ci vogliono. Sì, tanto consumo, cazzo. 86 e 86. Sì, faccio la sosta per stare tranquillo, diciamo. Voglio stare tranquillo. Andiamo tutto. And where box is that? Vai. Solo che nessuno ha usato le soft. Let's have Nessuno 100% ha usato pace, le soft. 100% pace. Confirm. E vediamo chi ha ragione. No, non riesco a fare una sosta, non ci riuscivo proprio. Ancora 10 giri, ciao. Mi prendeva chiunque purtroppo. Dovrei stare comunque davanti a Gigi, solo che c'ho sesto. Già se arriviamo sesti metto 10 film, ragazzi. Ricciardo è 10º, quindi anche lui teoricamente un punticino se lo prende. Sembra che anche Ricciardo mi spaventa un po', perché al 100% mancano 10 giri. Ok, box Norris. Vai, box Lando e andiamo con le soft gomme che non ha usato nessuno. No, in realtà qualcuno le ha usate, però non tantissimi. Che devo stare davanti a Gigi teoricamente, però. Ok. Sì, siamo ampiamente davanti a Gigi. Siamo ampiamente davanti a Gigi. Stiamo su aggressivo e potente. E Just be neutro. careful with this tire. Vai. Confirm. Solo siamo indietrissimo da Perez, ovviamente. Vai Lando, scatenati, cazzo. Vediamo se Lando ci recupera qualcosa. Non è che recupera chissà che, Andiamo a fare così. Adesso sta recuperando su Perez di brutto. Ed è fastest di Norris, ovviamente. Fastest di Norris. Ricciardo è molto indietro invece da Russell, quindi dobbiamo puntare al 10º posto e sarà dura.
Stiamo sulle 0. Le gomme sono finite, cazzo. Porca miseria. Tien duro, Ricciardo, tien duro. Norris è molto vicino. Siamo tutti un po' di doppiati, però porti le Williams comunque. Batteria prosciugata. 6 laps. And recharge Norris off, okay, vuole please. puntare Perez Yes, comunque. Ricciardo in difficoltà con le gomme, fiori. Ricciardo è in difficoltà. Stiamo su standard e neutro. So this time, Ai ai ai. Crollo di Ricciardo. Crollo di Ricciardo. so I need to look after these tires. Infatti ha già perso l'11ª piazza Ricciardo. Purtroppo niente da fare. Ricciardo non riesce a darci soddisfazione. Stiamo su Norris, va. Carburante. Dai Norris, manca poco, ti prego. Attenzione, yellow flag. Dai, Perez fuori. No. Vediamo cosa è successo. Okay, there are yellows ahead. Albon, incidente. Yeah, all good. Vediamo un po'. Rivediamola. Questo è il momento con Albon. Che purtroppo è ultimo, quindi straultimo. Lo schianto è una doccia fredda per il team. Niente, non c'è un ritiro. Cioè, l'unico ritiro io, fatalità. Dai ragazzi, teniamo il punto opposto, per prego. Possiamo anche stare sul conservativo. Equilibrato. Tanto il vantaggio su Hamilton è elevato. Non rischiamo. Big lifts. Yeah, all good. Non rischiamo. Che ancora yellow flag. Schumacher. Okay, understood. Yellow flags where you are. Incidente Ecco di il Schumacher, replay. godiamoci. Ok, guardiamola. Ecco Schumacher. Ed ecco lo schianto. Che bello. Purtroppo gli ultimi piloti però ci serve a poco. Non è che sta maturando qualcosa di bello, però stiamo buoni. Ricciardo 11°, mi dispiace. Gli ho cannato un po' la strategia, è colpa mia. Forse potevamo dare appunti anche con Ricciardo la strategia più corretta. Vabbè. Comunque un consumo troppo elevato, fiore, cioè veramente. L'Alfa Romeo guadagna una posizione. È proprio crollato Ricciardo, poretto. Comunque vince Charles. Leclerc! Charles Leclerc si aggiudica il Gran Premio. Vai Norris. E bravo Lando. Flag. Finalmente una bella posizione. Great job, mate. Great job. Sì. P5. Sì. Bravo Lando. Bravo Lando. Bravo Lando. Molto bene. Lando Norris può sentirsi orgoglioso. Sì, Prestazione è stato impeccabile bravissimo, la sua. Guardalo. E festeggiamo un po'. La McLaren ha dimostrato ottime doti. Buon risultato per la scuderia del Surrey. Già, il team ha mostrato grandi abilità tecniche, unite a un coraggio da leoni. Possono essere fieri della prestazione di questo weekend. Siamo fieri, siamo La fieri. squadra è al 6° posto della classifica costruttori Dai, dai. dopo questo weekend. Pian pianino recuperiamo. E anche fastest lap comunque, signori.
Facciamo bei punticini e dai, riguadagniamo qualcosa sull'Alfa Romeo. Piano piano, secondo me, possiamo arrivare quinti, a mio parere. Anche se il quarto posto non è impossibile in realtà, eh. Ricciardo Poletto, qua dai punticini, punto sviluppo, godo. Ok. E 3 milioncini arrivati. Ora adesso volevo vedere email, ok, post gara, perfetto, superiore alle aspettative, sono contenti, ottimo. Ora volevo vedere una cosa. Ma non posso installarlo, ma sì, dovrei avercene però. Installa su Auto 1, ok. Buono. Adesso posso fare qualcosa. Nuovo progetto. No, non possiamo fare un cazzo. Vai, andiamo avanti. Ok, riporto migliorato. Qua dovrei avere anche soldi nuovi. Sotto scocca. Produzione completata. Ok. Sì, però in realtà non so, ho fatto solo una produzione maggiore, ma non ho niente di migliore. Non ho migliorato l'auto. Mamma mia. Qua non posso progettare un cazzo però. Ok, riporto completato, perfetto. Stiamo migliorando punti accoglienza, cittadino meteorologico, sala di cimeli, centro visite, stiamo migliorando molte cose. Sala dei cimeli, perfetto. Centro visite. Vedi, vedi, perfetto. Vorrei che per una cosa, piloti. Se ricerca piloti, ma tipo, non so, metti che voglio cambiare Leclerc, però cazzo. Sì, però Leclerc, no dai, mi sembra un po' assurdo prendere Leclerc. Perez, Gigi Hamilton. Potrei riportare Hamilton però alla McLaren magari, per una stagione. Nessun interesse, disponibile a trattare. Tanti mi vogliono però, incredibile. È un 84, Alfonso, però è vecchio Alfonso. Nessun interesse. Bottas, che mi farà cagare come pilota. Ecco, con due piloti belli giovani potremmo fare, quello sì. Vediamo un attimo. Proponi contratto. Sostituzione Ricciardo. Lunghezza contratto 2 stagioni. Stipendio 200.000, bonus iniziale. Però perdo un... Mamma mia. Perdo un po' di soldi però. Se andrei a 2 milioni, cazzo, rischio un po'. Però non mi faccio, perché Ricciardo mi ha stancato sinceramente. Ocon, a mio parere, faccio due piloti giovani, proviamo, dai, Xbox. Al massimo andiamo in bancarotta. Ah, bene. Contratto rifiutato.
Allora, vediamo un attimo. Ok. Porca miseria. Ciao, hai rotto i coglioni. Cioè, non posso indebitarmi. Auto. Quanto manca? 6 giorni. Mail. Spagna. Talenti Johnny Edgar, notevole potenziale. Ok. Scouting dettagliato. Ok, vediamo sto qua. Johnny Edgar. Barcellona. Ok, parzialmente nuvoloso. Buono raga, era prevista pioggia per la Spagna. Finalmente sono arrivati dei bei punti con un bel quinto posto. Un saluto dal comandante Veneziano. Ciao!